Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. La mostra inizia il martedì mattina e termina il giovedì a mezzogiorno. Negli ultimi 5 anni sono stato presente a ogni singola mostra, rimanendo fino a quando è l'ultima scatola. Non è stata imballata e caricata sul camion il giovedì pomeriggio. Ma tutto è cambiato con quest'ultima mostra. L'ultima fiera a cui ho lavorato è stata a maggio al San Diego Convention Center. Il martedì sera, durante l'evento, mi sono procurato una brutta distorsione alla caviglia, che mi ha impedito di lavorare al nostro stand il giorno successivo. Quando è arrivato il mercoledì a pranzo, il mio capo mi ha detto che se non potevo contribuire, non c'era motivo di rimanere alla fiera. Mi suggerì di cercare un volo per tornare a casa. Non c'era bisogno di altre parole per convincermi. Alle 2 del pomeriggio ero già su un aereo che mi riportava a St. Louis, prima di imbarcarmi sul mio volo per San Diego. Chiamai mia moglie Liza. Le lasciai un messaggio dicendo che sarei tornato a casa per le 8 di quella sera. Liza era arrabbiata per qualcosa prima della mia partenza. Ma non voleva parlarne in quel momento, dicendo che ne avremmo parlato al mio ritorno. Nonostante la mia frustrazione per la distorsione alla caviglia e per la decisione del mio capo, ero sollevato di tornare a casa presto per scoprire cosa preoccupava Liza. Quando il mio taxi si fermò davanti a casa, notai una cadillaccia nera nel nostro vialetto. Un'auto che non riconosci. Mi sembrò strano che Liza fece compagnia in casa. Quando sapeva che sarei tornato, mi aspettavo che fosse ansiosa di risolvere qualsiasi problema ci fosse. Appena entrare dalla porta di ingresso, senti delle voci provenire dal salotto di famiglia. Sbirciai dalla cucina e fu colpito dallo shock della mia vita. C'è Liza, seduta sul divano con il mio miglior amico Eric Thompson. Non fu solo quello lo shock. Fu la vista della camicetta di Liza sbottonata a stordirmi. Liza e Eric non si erano ancora accorti di me. Così attraversai la cucina e mi posizionai sul bordo del salotto. Che diavolo stia succedendo qui? Gridai. Liza mi guardò coprendo la bocca per la sorpresa. Oh mio Dio, Michael cosa ci fai a casa? Cese. La sua reazione e il modo in cui non si preoccupò di nascondere la camicetta spettinata fecero sembrare tutto incredibilmente strano. Come se lo aspettasse. Cosa stia succedendo qui? Jessie. Liza stranamente sorrideva quando rispose. Non è come pensi tesoro. Il suo sorriso mi fece dubitare della mia sanità mentale. Finché il dolore alla caviglia non mi ricordò che ero completamente sveglia. Eric rimase impassibile, limitandosi a fissarmi con un'espressione divertita. Avevo raggiunto il mio limite. Nonostante Eric fosse un omone e la mia caviglia pulsasse, ero decisa a buttarlo fuori di casa. Mentre facevo un passo verso il divano, un altro uomo mi afferrò improvvisamente da dietro. Non lo senti arrivar. Mi afferrò il braccio destro. Mi lo strinse dietro la schiena e con l'altro braccio mi strinse il collo. Riuscivo ancora a respirare. Ma sapevo che poteva interrompere il mio flusso d'aria in qualsiasi momento. Credo che ora tu abbia capito il quadro Michael di Lisa.
ti stavamo aspettando per iniziare la nostra piccola festa. Eric mi ha finalmente informato su quello che fai a quel mostre da fare. Pensavi davvero che non avrei mai scoperto le tue ragazze? O pensavi che non mi sarebbe importato? Beh, a mi importa. Mi hai ferito e ora io ferirò te. Eric ed Eric si divertiranno e tu starai a guardare, che te ne pare. Cercai di protestare, ma prima che riuscissi a spiccicciare una parola. L'uomo che mi teneva in braccio mi spinse qualcosa sulla bocca e sul naso. L'odore della sostanza mi soffocò e presto persistensi. Quando mi svegliai, mi ritrovai legata a gambe difariciata ol etto della camera degli ospiti. La mia caviglia slogata sembrava premuta contro un ferro da stiro caldo. E l'altra caviglia ai polsi cominciavano a formicolare per l'interpidimento. Mi guarda intorno e vidi che i miei polsi e le mie caviglie erano legati ol etto. Con del filo per altoparlanti, probabilmente preso dal mio laboratorio. I legami erano così stretti da impedirmi la circolazione. Per un attimo avevo dimenticato le ultime parole di Lisa prima di svenire. Ma quel ricordo mi tornò a mente quando senti delle voci provenire da un televisore ai piedi del letto. Sulla schermo, Lisa era seduta sul nostro letto completamente nuda con Eric. Michael, sei sveglio? Disse, guardando direttamente la telecamera. Volevo che vedessi questo grosso e bellissimo arnese cesto per godermi. Eric il primo, perché lui che mi ha informato del tuo tradimento. E mi ha aiutato a organizzare tutto questo, continuò Isa. Derek, vieni qui così, Michael può vedere che bel arnese hai anche tu. Derek doveva essere l'uomo che mi aveva afferrato prima? Spero che lo spettacolo ti piaccia, Michael. So che sarà così. Lo stiamo registrando così, potrei guardarlo tutte le volte che vorrai. In quel momento, non mi importava più cosa stesse facendo Lisa. Il nostro matrimonio era finito. L'unica cosa a cui riuscivo a pensare era di uscire da quei legacci. La mancanza di circolazione nelle mani e nei piedi stava diventando un problema serio. Non avevo idea di quanto Lisa e le sue amiche sarebbero state impegnate. E non avevo intenzione di aspettare. Cominciai a tirare con tutte le mie forze il filo che legava la gamba sinistra. Ma il dolore mi fece desistere. Dopo una pausa di 30 secondi, riprovai. Ripetei l'operazione più volte, finché, con un ultimo forte stratone. Il filo si speso. Di un'occhiata alla caviglia sinistra. Sanguinava, ma il danno non sembrava troppo grave. Poi ho affrontato la gamba destra. È stato molto più difficile, perché la caviglia era quella che avevo ferito. Quando riuscii a rompere i fili della gamba destra, avevo strappato molta pelle e sanguinava abbondantemente. Una volta liberate le gambe, mi concentrai sulle braccia. L'attenzione sulle braccia si attenua. Ma non riuscii a sciogliere i nodi con i soli denti. Alla fine dovete usare lo stesso metodo usato per le caviglie. Per spezzare i fili intorno ai polsi. Quando riuscii a liberare il polso destro, sanguinava quasi quanto la caviglia destra. Con le gambe e il braccio destro liberi, uscire dagli ultimi attacchi è stato relativamente facile. Il polso sinistro presentava solo piccoli tagli. Ma sanguinava ancora un po'. Una volta libero, notai che entrambi le caviglie e i polsi sanguinavano ancora.
Cercai nella stanza qualcosa da usare come benda, ma non c'era nulla. Il lenzuolo del letto era in disordine. E rimasi sbalordito da quanto sangue non fosse impregnato. Cercai di alzarmi, ma la testa cominciò a girarmi e dovetti sedermi di nuovo. Ora la testa mi batteva, il viso mi faceva male e avevo la nausea. Mentre chiudevo gli occhi per stabilizzarmi, senti il mio nome. Per un attimo pensai che Lisa fosse entrata, ma quando apri gli occhi la vidi alla televisione. Michael, stai guardando? La voce di Lisa giunse attraverso lo schermo. Guarda il televisore e enam di Lisa ed Herici in un'esibizione grafica di intimità. Per un breve istante mi chiesi se Lisa pensasse che in qualche modo mi sarebbe piaciuto guardarlo. Se avessi saputo quanto ero furioso, probabilmente sarebbe scappata di casa. Mi alzai da letto e mosi il braccio destro verso il televisore, facendo schizzare il sangue sullo schermo. Voltandomi mi enam dia lo specchio. Avevo un grosso bernocciolo sulla fronte che stava diventando nero e blu. A un esame più attento, non si trattava di un solo bernocciolo, ma di 4 piccole protuberanze, probabilmente dovute alle nocche di qualcuno. Non potevo credere che mi ammogli avessi orchestrato tutto questo. Mi aveva drogato, picchiato e poi legato a un letto per umiliarmi con Erice uno sconosciuto. Pensai di prendere una mazza da baseball e di inseguirli. Ma mi resi conto dell'inconveniente. Non mi sentivo molto forte. Ero ancora stordita da qualsiasi cosa mi avessero drogato. Se Eric e il suo amico mi avessero sopraffatto, non avrei saputo cosa avrebbero potuto far. D'altra parte, se fosse riuscito a resistere, avrei potuto finire per uccidere qualcuno e finire in prigione. Guardando il kiss nella stanza, iniziò a formarsi un'idea. Spalmai del sangue sulle spalliere del letto e sui cuscini. E crea linee e parallele di sangue sul tappeto del letto alla porta. Attraversa il corridoio fino al bagno degli ospiti. E trovai delle guards e del nastro adesivo sotto il lavandino. Mi assicurai di non lasciare tracce di sangue nel lavandino, sullo sportello del mobile o sul pavimento. Poi che la nostra camera da letto principale era al piano di sotto. Non dovevo preoccuparmi che Elisa o i suoi amanti mi sentissero. Tornai in camera da letto e usai il mio addestramento per prestarmi il primo soccorso. Facciai entrambe le caviglie e il polso sinistro, lasciando scoperte le ferite al polso destro. Poi presi il cordele saccianto al letto, facendo attenzione a sporcarlo di sangue. E chiamai il 911. Quando el operatore ha risposto, ho detto: per favore, mi aiuti. Credo che mi uccideranno. Oh Dio! Poi lasciai cadere il telefono a terra senza riagganciare, con la garza e il nastro adesivo in mano. Scivolai giù per la scala posteriore. Uscì di casa e passai davanti all'auto nel vialetto. Spalmai del sangue sulla maniglia della portiera del guidatore. E lasciai un'impronta di sangue sul coperchio del bagagliaio. Poi mi diretti verso il treno vuoto dall'altra parte della strada. Trovai un posto dietro alcuni cespugli e mi sedetti ed aspetar. L'attesa non fu lunga. Nel giro di 5 minuti arrivò la prima auto della polizia. 2 agenti scesero e si avvicinarono alla casa, mentre una seconda auto si fermò.
E isual agenti fecero il giro sul retro. Idiu agenti ol ingreso suonarono il campanello. Preparandosi a entrare mentre gli altri prendevano posizione. La gente attese circa 30 secondi. Poi suonò di nuovo il campanello. Dopo altri 30 secondi, battere il pugno sulla porta. La luce del porticcio si accese. E Elisa aprì finalmente la porta. Avrei scommesso che era sul punto di bagnarsi quando fai la polizia. Purtroppo ero troppo lontano per vedere chiaramente la sua reazione. Uno degli agenti chiese Elisa. Abbiamo ricevuto una chiamata al 911. Di questo indirizzo pochi minuti fa. Può dirci il motivo della chiamata? Elisa ha risposto. Non so nulla di una chiamata al 911. La gente ha insistito ulteriormente. Ci altro c'è in casa con lei? Nessuno diselisa. Ma sapevo che ora era nei guai. Non se la sarebbero bevuta. Stai dicendo che non c'è nessun altro qui. Esatto. Sono sola. Mio marito è fuori città per una fiera diselisa. In quel momento il mondo di Lisa crollò. I due agenti che erano andati sul retro della casa emergero, tenendo in braccio Eric e Derek. Guardate, ci abbiamo trovato che usciva di nascosto dalla porta. Sul retro disse uno degli agenti. Quando Elisa fight Eric e Derek sembrò perdere tutte le forze. E si accasciò contro il telaio della porta, schifolando fino a sedersi sul pavimento. Uno degli agenti la aiutò a rimettersi in piedi. E la scortò in casa. Mentre Willy e altri portarono dentro Eric e Derek. Mi sentivo frustrato per non essere in grado di vedere ciò che stava accadendo all'interno. Cercai di immaginare la scena quando la polizia aprì la porta della camera degli ospiti e scoprì il disordine. L'espressione schiacciata di Elisa quando si rese conto che non ero nella stanza sarebbe stata impagabile. Guardai l'auto nel vialetto e avrei voluto nascondermi nel bagagliaio. Ma non potevo rischiare di essere visto. Per circa 10 minuti ci fu un silenzio totale, seguito da un turbini o di attività e confusione. Arrivarono altre due auto della polizia a sirene spiegate e con le luci lampeggianti. Poco dopo, Eric e Derek furono condotti fuori di casa. In manette, entrambi protestando el loro innocenza e affermando di non avermi fatto del male. Gli agenti li fecero salire su auto di pattuglia separate e se ne andarono, mentre altri ispezionavano l'auto nel vialetto. Notarono subito il sangue sulla maniglia della portiera, del guidatore e sul coperchio del bagagliaio. Un agente recuperò le chiavi dell'auto di Derek e aprì il bagagliaio. Avrei voluto essere nel bagagliaio. Quando è stato aperto, ma non è stato necessario. L'agente chiamò altri agenti per esaminare il bagagliaio. Qui ci sono armi e droga. Annunciò a un agente in borghese che era appena arrivato. Tremattene circa un chilo di quella che sembra cocaina. Per i 20 minuti successivi, osservai la polizia che fotografava il contenuto del bagagliaio e poi faceva portare via l'auto. I veicoli di Eric e Derek partirono. E, non molto tempo dopo, Elisa fu portata fuori di casa in manette e messa in un auto di pattuglia che se ne andò.
Gli altri agenti di polizia misero il nastro della scena del crimine. Sulla porta di ingresso decisi che era ora di andar. Attraversai l'auto foto fino alla strada retrostante. E poi, restando nell'ombra, mi diretti per i 10 isolati fino a un centro commerciale. Con un McDonald's. Sapevo di avere un aspetto piuttosto malconcio. Bende insanguinate sui polsi e sulle caviglie. Un vernocciolo nero e blu sulla fronte. Ma avevo bisogno di uscire dalla strada. Avevo solo gli spiccioli per un caffè grande. Quando entra in il ristorante, mi aspettavo degli sguardi. Ma alla fine mi mischiai alla folla di gente di strada. Nessuno mi prestò attenzione. Mentre mi sedevo in un angolo a sorseggiare il mio caffè. Mentre riflettevo sul case che avevo provocato, non potevi far a meno di sorridere. Il pensiero di Lisa, Eric e Dere, che interrogati dalla polizia, mi fece quasi ridere di gusto. I poliziotti li avrebbero interrogati sulla mia posizione e non sarebbero stati in grado di fornire una risposta convincente. Dovevo ancora trovare il modo di riapparire, senza essere accusato di aver ingannato la polizia. Quando finì il caffè, avevo via un piano. Quando ho portato la mia tazza vuota al bancone per chiedere una riccia, il direttore mi ha detto che mi l'avrebbe data se avessi lasciato il ristorante. Accettai. Con una tazza di caffè fresca in mano, iniziai la passeggiata di 20 isolati fino a un parco che conoscevo bene. Tra nascondermi dietro gli alberi ogni volta che passava una macchina e lottare con la mia caviglia ferita. Mi ci volle quasi un'ora per arrivare al parco. Una volta lì, trovai un tavolo da picnici in un angolo buio e enam rimasi fino alle 3 del mattino. Poi ho tolto le bende e le ho gettate nella spazzatura prima di spostarmi sul lato opposto del parco e sdraiarmi sull'erba accanto a una pista da jogging. Nonostante il dolore ai polsi e alle caviglie, soprattutto alla caviglia destra, riuscii a dormire a fase alternative fino al sorgere del sole. Rimasi il più possibile immobile, sperando di riuscire a riaddormentarmi e preparandomi a ciò che sapevo sarebbe successo. Il parco in cui ero finita era un luogo popolare per chi faceva jogging e passeggiava con il cane la mattina presto. Era certo che qualcuno mi avrebbe scoperto presto. E, nel giro di mezz'ora, mi ritrovai trasportato in ambulanza all'ospedale. Avevo lasciato il portafoglio a casa, sul comodino della camera degli ospiti. Quindi non avevo come alcun documento di identità. Quando sono arrivata in ospedale, per qualche motivo, non riuscivo a rimanere coerente. Quando i medici del pronto soccorso cercavano di capire ci fossi o cosa fosse successo, ho anche faticato a tenere gli occhi aperti, perché volevo che il mio inganno durasse il più a lungo possibile. La polizia non arrivò fino a quasi mezzogiorno e io feci finta di dormire fino a poco prima dell'1. Prima di decidere che era il momento di parlare, avevo fatto pratica su ciò che avrei detto e su come avrei risposto alle domande.
per non allontanarmi troppo dalla verità. Signor Reynolds. Lei è il signor Michael Reynolds. Chiese l'agente in borghese. Sì, sono Michael Reynolds. Signor Reynolds. Sono il detective Manson. Se la sente. Vorrei farle qualche domanda, disse l'agente. Va bene. Ma non so quanto posso essere d'aiuto. Non ricordo molto di quello che è successo. Nemmeno come sono finito qui. Risposi. È stata scoperta in un parco da un uomo che portava a spasso il cane. Verso le 6 di questa mattina. Può dirmi cosa ricorda? Chiese Manson. Rick and Tat. Sono tornato a casa da un viaggio a San Diego. Ieri sera. Un giorno prima del previsto. Quando sono entrato, ho trovato mia moglie che chiacchierava con il mio migliore amico, Eric Thompson. Prima che potessi chiedere cosa stesse succedendo, un uomo mi ha afferrato da dietro e mi ha immobilizzato, mentre mia moglie ha iniziato a urlarmi contro. Avevo problemi a respirare, quindi non riuscivo a concentrarmi su ciò che Lisa stava dicendo. Devo essere stato drogato. Perché la cosa successiva che ricordo e che mi sono svegliato nella nostra camera degli ospiti, legato al letto. Mi accorsi che sanguinavo da dove mi avevano legato i polsi e le caviglie, e che stavo perdendo sensibilità all'estremità. Riuscì a liberarmi. Ma nel farlo mi procurai altri danni ai polsi e alle caviglie. In quel momento 6 di la televisione accesa che mostrava un'immagine della camera da letto principale. Lisa stava facendo sesso con Eric e un altro uomo. Un grosso nero che non riconobbi. Mi è sembrato di sentirli parlare di quello che avevano intenzione di far con me. Una volta che avessero finito con Lisa, sembrava che avessero intenzione di uccidermi. Ma la mia mente era ancora nebbiata. Ho pensato che stessero violentando Lisa e che volessero ucciderci entrambi. Così ho rotto i fili che mi legavano al etro e ho chiamato il 900 of Heaven. Non ha finito la chiamata. Signor Reynolds. Perché ha lasciato cadere il telefono? Chiese Manson. Ho lasciato cadere il telefono quando ho capito che Lisa partecipava volentieri. Mi sembrava di averla sentita dire qualcosa del tipo: vai a occuparti di quello stronzo. Così ho deciso di uscire di casa. Ma non ricordo nulla di quello che è successo dopo. Sono riuscita a scappare. Ma non ho idea di come. Ricorda se qualcuno la colpita? Manson si è informato. No, non credo. Molto di quello che è successo è ancora piuttosto confuso. Dici, cosa dais mia moglie di tutto questo? Sostiene di aver scoperto che la tradivi durante i tuoi viaggi di lavoro e voleva darti una lesione? Ha detto che non avresti dovuto essere ferito e che ti avrebbero rilasciato una volta che lei avesse finito di vendicarsi. Ha spiegato Manson.
Adeto da dovele venuta. L'idea che io stia tradendo? Che sì. Adeto cegli adeto. Il signor Thompson. Ha risposto Manson. Che stupida puttana. L'unica prova ceha. E la parola di una persona. Ed quella con cui decide. Di andare a letto. Per vendicarsi di me. Disi. Credevo che fosse più furba. Che non si lasciasse abbindolare da una cosa del genere. Quindi. Stai dicendo che non ho mai avuto una relazione. Hai maledettamente ragione. Affermavo. Non ho mai tradito. Mi amoglie. Bastava che me lo chiedesse. E avrei potuto facilmente dimostrare la mia innocenza. Mi viene da chiedermi se non abbia sempre voluto farlo e abbia usato l'accusa di tradimento. Come scusa. Il detective Manson. Fe qualche altra domanda. Per chiarire alcuni punti. Ma non contesto nessuna delle mie dichiarazioni. Il giorno dopo fui dimesso dall'ospedale. Quando tornai a casa, nella nostra segreteria telefonica, c'era un messaggio di Lisa che mi pregava di andare alla stazione di polizia per chiarire il malinteso. Mi chiedeva di pagare la cauzione per farla uscire. Cancellai il messaggio e presi una birra dal frigorifero. Il telefono squillò di nuovo. Questa volta con Nancy Carter, la migliore amica di Lisa. Nancy era divorziata. Il marito la aveva cacciata di casa. Quando la aveva scoperta a tradire, Nancy non mi era mai piaciuta e non mi piaceva l'influenza che aveva su Lisa. Sospettavo che fosse coinvolta nel comportamento di Lisa. Nancy disse che aveva bisogno di parlarmi con urgenza. Così, per curiosità, la invitai a casa mia. Arrivo un'ora dopo. Ho parlato con Lisa, dai Nancy, e a casa dai suoi genitori. Mi ha detto che la tradivi durante i tuoi viaggi di lavoro. Lo sai che una stronzata non l'ho mai tradita. Disi con fermezza. Ti ha detto cosa ha fatto? Nancy ha risposto. Ha solo detto che c'è stato un malinteso e che lei ha chiamato la polizia cosa che ha portato al suo arresto. Non posso credere che Lisa abbia fatto una cosa così estrema. Hai davvero fatta arrestar. Perché? Passai i successivi 20 minuti a raccontare a Nancy la stessa storia che avevo condiviso con il detective Manson. In fondo, la maggior parte era la verità. Nancy finse di essere schiacciata, ma non si rivoltò contro Lisa. Non è affatto da Lisa. Non posso credere che abbia fatto una cosa così folle, a meno che non abbia avuto
Una specie di esaurimento. Di Nancy. Forse. Risposi. A intenzione di parlarle. Le darai la possibilità di spiegar la sua versione. Dei fatti. Forse. Se devo farlo. Ma devo cidre. Le perché. Non mi ha dato la stessa considerazione. Se pensava che stessi facendo qualcosa di sbagliato. Perché non mi ne ha parlato prima di prendere misure così drastiche? Ne ha parlato con te? No more. Se lo avesse fatto, le avrei consigliato di parlare con te. Dis Nancy. Non me la sono bevuta. Per un secondo. Ero convinta che Nancy non avesse una grande considerazione di me. Quindi dubitavo che si sarebbe opposta al piano di vendetta di Lisa. Non so davvero cosa le si ha preso. Michael. Posso solo dire che non dovresti far nulla finché non hai tutti i fatti. Dis Nancy. Non preoccuparti. Non lo farò. Le assicurai. Nancy annoi. Poi mi bacio sulla bocca. E mi chiese se poteva fare qualcosa per aiutarmi. Sapevo esattamente cosa intendeva. Ma feci finta di niente. No, Nancy. Sei stata di grande aiuto. Ho solo bisogno di star un po' da solo. Una volta uscita Nancy. Chiamai un avvocato. E fissai un appuntamento. Per quel pomeriggio. Aldiu. Mi trova nell'ufficio di David Haji Lawson. Esposi rapidamente ciò che Lisa aveva fatto ed espressi il mio desiderio di avviare il procedimento di divorzio e il prima possibile. Gli chiesi di notificarli i documenti il giorno successivo. Signor Reynolds. E sicuro di voler procedere così rapidamente. Prima di avere tutti i fatti. Chiesa il signor Lawson. O stia itani. E ho gestito più divorzi di quanti ne possa contare. Molti matrimoni avrebbero potuto essere salvati con un po' più di tempo e di considerazione. Non crede che dovrebbe riflettere un po' di più prima di procedere. Forse hai ragione. Forse dovrei prendermi ancora un po' di tempo per riflettere. Dici. Bene? Mi fa piacere sentire che disposto a rifletterci ancora. Ha detto il signor Lawson. Sì. Ci penserò ancora un po'. Concordai. Invece di notificare a Lisa i documenti domani. Come avevo previsto. Aspettiamo fino a dopodomani. Il signor Lawson sembrava perplesso. Dopodomani? Pensavo che aveste accettato di aspettare un po'. E sicuro di volersi muovere così in fretta. Signor Lawson. Con tutto il rispetto. Se non è disposto ad agire. Per mio conto. Ci sono molti altri avvocati nell'agenzia telefonico che lo faranno. Dici. Va bene, signor Reynolds. Se questo che vuoi.
Faro notificare I documenti. A sua moglie dopo domani. DC. Forni al signor Lawson l'indirizzo di Lisa. A casa dei suoi genitori. E il suo indirizzo di lavoro. Quando uscì dal suo ufficio. Mi sentivo intorpidita. A parte la caviglia destra. Che pulsava. Andai subito in banca. Chiusi tutti I nostri conti comuni. E cancellai le carte di credito comuni. Poi apri I nuovi conti. Solo a mio nome. Sapevo che alla fine avrei dovuto darle la metà di tutto. Avrei fatta lavorare per averla. Nelle 2 settimane successive. Lisa mi chiamò più volte. Al lavoro e a casa. Ho ignorato ogni chiamata. Poi il mio avvocato mi chiamò. Per dirmi che Lisa avrebbe contestato il divorzio. A meno che non avessi accettato di incontrarla. Per spiegarle la sua versione. Dei fatti. Avrò bisogno di un po' di tempo. Per pensarci. DC. Non c'è problema. Mi faccia sapere quando decide. Ha detto il signor Lawson. Aspettai più di un mese. Prima di richiamare il signor Lawson. Lisa vuole ancora incontrarmi prima di accettare il divorzio. Jessie. Mi aspettavo di sentirla molto prima. Ha detto. Contatterò il suo avvocato. Per sapere se insiste ancora. Per un incontro. Più tardi quel giorno. Il signor Lawson mi richiamò. Per confermare che Lisa voleva ancora un incontro. E ciò savoglio che tu dica a mia moglie. Lei disse. Lei dice che non accetterò un incontro faccia a faccia. Se vuole contestare il divorzio va bene. Metteremo tutto in attesa. Finché non sarà pronta. Et accettar. Nel frattempo resteremo sposati ma non la vedrò. Nelle parlerò. E chiaro. Perfettamente chiaro. Signor Reynolds. Riferirò la sua risposta. Ha detto il signor Lawson. Il giorno dopo sono andato a trovare la moglie di Eric Kern. Mi accolse e mi offrì da bere. Mentre eravamo seduti insieme sul divano. Iniziò a scusarsi per le azioni di Eric. Io la fermai. Karen, non sei responsabile di ciò che ha fatto Eric. Più di quanto lo sia io. Per ciò che ha fatto Lisa. Loro sono responsabili delle proprie azioni. Hai ragione naturalmente. Mi sento ancora in colpa per quello che ti ha successo. Sono venuta per vedere se potevamo confortarci a vicenda di sekarang. Perché Michael? Piccolo di Avolo. Rispose Karen. Sai Karen. Ho sempre pensato che tu fossi molto attraente. Se ti avessi incontrato quando ero single, probabilmente ti avrei chiesto di uscire. E ora, forse è l'occasione per esplorare questa possibilità. Disse. Prima che potessi finire il mio pensiero, Karen si avvicinò e mi baciò. Mi piacerebbe molto, disse dolcemente. Mi guido in camera.
Daletto. Dove la aiutai a togliersi. Vestiti. Il nostro far. El amore fu lento. E deliberato. Mentre eravamo sdraiati insieme. Mi sussurrò all'orecchio. Quando fu a tornar a confortarti a vicenda. Mi lo sapere. Mi piace. Quello che mi stai facendo. E credo di amarti. La settimana successiva. Ricevetti una telefonata dall'ufficio del procuratore distrettuale. Signor Reynolds. Sono John Weave. Sono l'assistente del procuratore distrettuale. Che si occupa dei casi contro sua moglie, Eric Thompson, e Derek Mitchell. L'avvocato di sua moglie ci ha informato che forse non intende perseguire le accuse contro di lei. È vero? No, non è vero. Risposi. Non ne ho parlato con nessuno. Non so davvero cosa far. So che Lisa era coinvolta in quello che mi è successo. Ma non posso essere sicura che avesse pianificato di drogarmi, picchiarmi o legarmi. Sospetto che abbia fatto. Ma non posso provarlo. Non so nemmeno che mi abbia legato così strettamente. Oltre da farmi perdere la circolazione. Non chiedo che vengano ritirate le accuse. Lascio a voi decidere cosa far di queste persone. Alla fine, ognuno ha avuto ciò che si meritava. Derek è stato condannato per aggressione, rapimento, possesso di droga e un altro reato per le armi trovate nella sua auto. Eric si è dichiarato colpevole di aggressione. Lisa si è dichiarata colpevole di associazione a delinquere finalizzata alla costruzione illegale. Anche se credo che abbiano inventato questa accusa solo per lei. Eric è stato condannato a un anno di carcere di minima sicurezza, mentre Derek è stato condannato ai tempi duri in una struttura di massima sicurezza. Lisa se la cavò con la libertà vigilata. Ma si trattava comunque di una condanna per reato, quindi non aveva voce in capitolo. Nelle procedure di divorzio riuscì a liberarmi di lei, mantenendo la casa e tutti i nostri risparmi. Un mese dopo il divorzio, Nancy venne a trovarmi e mi chiese se fosse disposta a parlare con Lisa. Disse che Lisa voleva solo spiegare quello che aveva fatto. Scusarsi. Mi comportai in modo esitante. Ma ero curiosa di sentire la versione di Lisa. Lasciai che Nancy mi convincesse a incontrare Lisa in un cocktail lounge a un chilometro da casa mia. Grazie per aver accettato di vedermi, disse Lisa mentre si infilava
Nella cabina di fronte a me. Michael. Mi dispiace tanto. Per quello che ti ho fatto. Ma devi capire. Cosa stavo passando. Avevo appena scoperto. Che avevi delle relazioni. Ogni volta che andavi fuori città. No. Non è vero. Interruppi. Non avevo relazioni. Non ti ho mai tradito. Erto. Ora lo so. Ma. Allora non lo sapevo. Di Lisa. Eric mi disse. Che mi stavi tradendo. E io gli credetti. Dato che era il tuo migliore amico. Non pensavo che avrebbe mentito. Ero così ferita. E arrabbiata. Che per un po' ho perso la testa. Quindi, quando mi stavo preparando per l'ultimo viaggio, pensavo che avessi delle relazioni. Ogni volta che partivo. Che sì. Sì, di Lisa. Allora, perché non mi hai detto? Cosa ti preoccupava? Prima che partissi? In Chalzai. Avrei dovuto. Ma avevo bisogno di più tempo. Per affrontare la situazione. Prima di poterti parlare. Amici. Quando finalmente smisi di ridere. Per la sua spiegazione. Disse. Quindi. Avevi solo la parola di Eric. Che ti stavo tradendo. E pur non eri pronta a chiedermi. Sarà vero. Invece. Hai pianificato la tua vendetta. E non el sembrato. Sospetto il fatto che Eric volesse partecipare alla vendetta? Mi dispiace. Non so spiegare cosa mi sia preso. Disse Lisa. Visibilmente angosciata. Stronzate, replicai. Dicistata. L'idea di coinvolgere Eric in questa storia. Eric ha suggerito che avevamo bisogno di qualcuno che si assicurasse che tu non potessi scappare o farci del male. Prima di poterti legare. Eric era un amico di Eric. Spiegò Lisa. Non sapevo che Eric fosse amico di spacciatori. Disse. Come hai lasciato? Che Eric ti convincesse a lasciare che Eric venisse a letto con te. Il viso di Lisa si arrosò. Il se sguardo. Ho fatto senso con Eric. La sera prima che tutto tornassi a casa. Ha detto che aggiungere. Dreccia avrebbe aggiunto. La beffa al danno. Oli merda. Questa storia continua a migliorar. Cosa ti aspettavi? Che sarebbe successo? Quando tutto questo fosse finito? Pensavi che ti avrei perdonato per quello che mi hai fatto? Beh, ho pensato che ci avrebbe fatto pareggiare i conti in modo da poter andare avanti e lasciarci tutto alle spalle. Ha detto Lisa. Scoppia in un'altra risata. Supponiamo per un momento che io abbia davvero tradito. Tu non lo sapevi. Quindi non ti ha fatto male. Finché Eric non te l'ha detto. Posso capire quanto sarebbe doloroso. Ma non mi hai mai sorpreso a tradire.
o a parlare con un altra donna. Josie? Invece di affrontarmi. Hai deciso di vendicarti. Il tuo piano era di drogarmi, legarmi a un letto e costringermi a guardarti con due ragazzi, uno dei quali era il mio migliore amico. Non si trattava solo di vendicarsi, ma di umiliarmi, anche se fosse stata infedele. Non avrei potuto perdonarti per quello che hai fatto. La testa di Lisa cade sul tavolo e cominciò a singhiozar. Ti prego, dammi un'altra possibilità. Io ti amo. Ti ho sempre amato. Sei l'unico uomo che abbia mai amato. Quello che ho fatto con Eric e Dre, che era solo sesso, non aveva nulla che fare con l'amore. Ti prego, c'è qualcosa che posso fare per farti amare di nuovo. Farò tutto quello che mi chiedi. Se solo mi darai un'altra possibilità. Con gli occhi spalancati e le lacrime che le scendevano sulle guance, riuscivo a malapena a sopportar di vedere la piangere. Lo pensavi davvero, Lisa? Le chiesi. Cioè, disse lei. Quando hai detto che avresti fatto tutto quello che ti avevo chiesto. Ho chiarito. Lisa cercò di asciugarsi le lacrime. Sì, intendevo ogni parola. Farò tutto quello che vuoi. Si volai fuori dalla cabina. Mi alzai e misi una mano sulla spalla di Lisa, avvicinandomi al suo orecchio. Sussurrai. Epa. La testa di Lisa cade sul tavolo e iniziò a piangere in modo incontrollato. Sentivo ancora i suoi singhiozzi mentre uscivo dalla porta. 7 mesi dopo, io e Karen ci sposamo.